Gloria al Signore. Bene, apriamo la Bibbia, leggiamo nel Nuovo Testamento, in Matteo, capitolo 16. Non è una solita predica, ma è un misto tra una predica e uno studio. E quindi vi dirò di leggere qualche verso. Va bene? Matteo 16, dal verso 13. Leggeremo fino al verso 20. Matteo 16, dal verso 13 al verso 20. A Dio sia la lode e la gloria. Amen. Poi Gesù, venuto nelle parti di Cesarea di Filippo, domandò ai suoi discepoli: chi dice la gente che sia il figlio dell'uomo? Essi gli risposero: alcuni dicono Giovanni il Battista, altri Elia, altri Geremia o uno dei profeti. Ed egli disse loro: e voi? Chi dite che io sia? Simon Pietro, rispondendo, disse: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. Alleluia. Amen. Gesù, replicando, gli disse: tu sei beato, o Simone, figlio di Giona, perché non la carne e il sangue ti hanno rivelato questo, ma il Padre mio che è nei cieli. E io altresì ti dico: tu sei Pietro, e su questa pietra edificherò la mia chiesa, e le porte dell'Ades non la potranno vincere. Io ti darò le chiavi del regno dei cieli, e tutto ciò che avrai legato sulla terra sarà legato nei cieli, e tutto ciò che avrai sciolto in terra sarà sciolto nei cieli. Allora evitò ai suoi discepoli di dire ad alcuno che egli era il Cristo. Amen. Amen. Fin qui la lettura della parola del Signore. E come premessa voglio dire, se non lo sapete, che il Nuovo Testamento ci è pervenuto scritto in greco. Sì. Sapete? Amen. Il Vecchio Testamento in ebraico. Il Nuovo Testamento ci è pervenuto in greco. E quindi per forza di cose vogliamo fare riferimento ad alcune parole dal greco. Questa è la confessione di Pietro, che un giorno disse a Gesù, lo confessò, spinto dallo Spirito Santo: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. Amen. Amen. Alleluia. E noi vogliamo confessarlo anche in questa mattina. Qui in mezzo a noi c'è Gesù, Amen. il Cristo, il figlio del Dio vivente. Amen. O potremmo anche dire: io ho mi onoro di servire il Cristo, il figlio del Dio vivente. Amen. Amen. A un certo punto, vediamo, abbiamo letto, si comprende dalla lettura, che Gesù domanda, incuriosito: ma chi dice la gente che sono io, il figlio dell'uomo? E i suoi discepoli gli risposero, come abbiamo letto. Alcuni dicono Giovanni il Battista, altri Elia, altri Geremia, uno dei profeti. Svariate opinioni. Sapete, mi chiedo anch'io oggi, ma il mondo cosa pensa di Gesù? Ne ho sentite di tante. Gloria a Dio, ma noi sappiamo chi è Gesù. Amen. Ma Gesù poi si rivolge ai suoi discepoli: vabbè, il mondo che non mi conosce ha questa idea di me, no? E voi? Voi che mi state notte e giorno, sempre vicino, che mi conoscete, voi cosa pensate di me? Simon Pietro ha l'ardire di rispondere: tu sei il Cristo. La parola Cristo vuol dire, in greco, unto. Tu sei l'unto, cioè colui che Dio ha scelto. Amen? Amen. Tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. Alleluia. Amen. E
questo è un caposaldo di tutto ciò che noi crediamo. Noi evangelici, questa è la nostra base. Gesù è il Figlio di Dio. Amen. Amen. È il Salvatore, il Redentore. Amen. Alleluia. Ora, nel testo che abbiamo letto, si comprende che Gesù parla anche della sua Chiesa. Gesù promette di edificare la sua Chiesa non su qualche individuo. La Chiesa del Signore non è fondata su una persona, ma sulla verità affermata da Pietro. Tu sei il Cristo, il Figlio del Dio vivente. Amen. Qui Gesù chiama il suo discepolo Pietro, dal greco Petros. Se voi leggete il testo originale in greco, c'è questa differenza fra pietra e Pietro. Pietro è scritto Petros, che vuol dire una piccola pietra. Va bene? E invece poi Gesù dice su questa pietra, ma parla di sé, su questa pietra, che dal greco è Petra, significa una grossa pietra, una roccia, uno scoglio. Amen? Amen. Tu sei una piccola pietra, ma su questa pietra parla di sé. D'altra parte, anche l'Apostolo Pietro parla nella sua lettera che Gesù è la pietra angolare. Amen. Amen. Cioè la pietra che era all'angolo dell'edificio, una volta si costruiva così, si partiva da un angolo, si faceva una colonna portante e tutti i pesi erano tutti su quel pilastro, la pietra angolare. Cristo è la pietra angolare, Amen. è Cristo il fondamento della Chiesa. Amen. Amen. Alleluia. Ora, vale a dire che la Chiesa è edificata sulla solida confessione di Pietro che Gesù è il Cristo, il Salvatore del mondo. Prima Corinzi capitolo 3 versetto 11, vogliamo leggerlo? Mi aiutate? Prima Corinzi 3, 11. Qui vediamo che Gesù è la pietra, grossa pietra, il fondamento stabile e sicuro della Chiesa. 3:11? Sì, Poiché nessuno può porre altro fondamento oltre a quello già posto, cioè Cristo Gesù. io credo sia chiara la parola, non devo spiegare proprio niente. O no? Nessuno può porre altro fondamento, è inutile che inventiamo altre fondamenta, quello è il fondamento. Sì. Cristo Gesù. Amen. Alleluia. Anche Pietro afferma nella sua prima lettera che Gesù è la pietra vivente, la pietra angolare, scelta e preziosa, la pietra che i costruttori hanno rigettata. Prima Pietro capitolo 2, versetti 4, 6 e 7. Lo leggiamo tutto, dal 4 al 7. Prima di Pietro 1, Prima Pietro capitolo 2, versetti da 4 a 7. accostandovi a lui, pietra vivente, A lui, Gesù, pietra vivente. rifiutata dagli uomini, ma davanti a Dio scelta e preziosa. Anche voi, come pietre viventi, siete edificati per formare una casa spirituale, un sacerdozio santo, per offrire sacrifici spirituali, graditi a Dio per mezzo di Gesù Cristo. Amen. Amen. Lui è la pietra grossa. E come ha chiamato piccola pietra Pietro, anche noi siamo delle piccole pietre, Amen. messe insieme, legate, non con cemento, dall'amore del Signore che lega. Queste pietre legate dall'amore di Dio formano un regale sacerdozio, una casa spirituale. Amen. Amen.
Alleluia. Quindi nello stesso tempo Pietro e tutti gli altri credenti sono come pietre viventi e fanno parte della struttura della casa spirituale che Dio sta edificando. Amen? Ne abbiamo letto. Ora, la pietra non si riferisce a Pietro, che con semplicità riconosce che Gesù è il fondamento della Chiesa. La Bibbia non afferma mai che Pietro sarebbe stato l'autorità suprema e infallibile. Non lo dice la Bibbia, come alcuni affermano, non voglio entrare in polemiche. La Bibbia non ne parla di Pietro come primo capo della Chiesa, assolutamente no. O autorità infallibile, è un uomo e gli uomini siamo fallibili. Infallibile è Gesù. L'unico infallibile è Gesù. Amen. Quindi non afferma che avrebbe avuto dei successori infallibili, né che avrebbero rappresentato Cristo e avuto la funzione di capo della Chiesa. Va bene? La Bibbia non ne parla di queste cose. Proprio perché la Chiesa è stata edificata sulla coraggiosa affermazione dell'autorità di Gesù, essa continua a crescere e a prosperare attraverso il convinto annuncio del messaggio di Cristo. La Chiesa cresce perché annuncia il messaggio di Cristo. Amen. È la manifestazione della sua potenza. La Chiesa manifesta la potenza di Dio, è inspiegabile, nonostante persecuzioni. La Chiesa fino ad oggi c'è sulla terra e continua a predicare la parola di Dio Amen. ed annunciare l'Evangelo. Nonostante le persecuzioni nascono sempre dei credenti, no? Anche pochi, ma si diffonde il Vangelo. Amen. Gloria al Signore. Abbiamo letto poi nel testo che Gesù dice che io edificherò la mia chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. Possiamo dire amen? Amen. Gloria a Dio. Hades è anche questo un nome greco, Hades. È il luogo degli spiriti dipartiti o dei morti e si riferisce ad un posto temporaneo, non è definitivo, è un posto temporaneo per la punizione degli empi prima del giudizio finale. Questo passo non presenta la Chiesa in una posizione di difesa, ma fa comprendere che la Chiesa è all'attacco. Non è la Chiesa ad aver paura dell'inferno, è l'inferno ad aver paura della Chiesa. Amen. Alleluia. Amen. Quando dice le porte dell'Ades non la potranno vincere, perché la Chiesa attacca le porte. Amen. Amen. Per conquistare. Alleluia. Gloria al Signore. E nessuna porta potrà resistere all'attacco della Chiesa del Signore. Alleluia. Alleluia. Le porte del dominio satanico non possono opporsi o contrastare la Chiesa, che rivendica il diritto di conquistare anime al Signore. Alleluia. Noi dobbiamo essere, siamo, ma dobbiamo essere ancora, sempre di più, conquistatori di anime. Amen. Ogni volta che strappiamo un'anima all'inferno, la conquistiamo per Cristo. Alleluia. E l'inferno viene attaccato. Alleluia. Amen. Amen. Gloria al Signore. Nulla può fermare la potenza della Chiesa di Cristo dall'adempiere i piani di Dio sulla terra. Qual è il piano di Dio sulla terra? Salvare. Perché Dio ha mandato il suo figliuolo per salvare la terra? Per salvare. Amen. E noi dobbiamo continuare il lavoro che ha iniziato Cristo. Poi hanno continuato i primi discepoli, gli apostoli. E noi dobbiamo continuare.
finché Gesù non ritorna. Amen. Questo è il nostro compito. Alleluia. La Chiesa che compito ha? Questo. Amen. Amen. Alleluia. Quindi nulla può fermare la potenza della Chiesa di Cristo dall'adempiere i piani di Dio sulla terra. Cristo afferma che la Chiesa non sarà distrutta. Amen. Mai. Alleluia. Sebbene ci sono e ci saranno forti opposizioni di Satana, ribellioni spirituali forse tra credenti, falsi insegnanti, inganni che si insinuano anche nella stessa Chiesa, la grazia, la sapienza e la potenza del Signore saranno sempre con quanti rimarranno fedeli Amen. al messaggio di Cristo, Amen. che crescono nella consacrazione a Cristo. Amen. Alleluia. Si sottomettono a Cristo e alla sua autorità Amen. e vivono nella piena potenza dello Spirito Santo. Amen. Alleluia. Sapete, da piccolo mi hanno sempre insegnato, la Chiesa c'è quella visibile e quella invisibile. La Chiesa visibile purtroppo è imperfetta, perché abbiamo difetti. Siamo uomini, anche se amiamo il Signore, a volte non ci comportiamo come credenti. Pensiamo di avere noi ragione e gli altri hanno torto. Si divide il corpo di Cristo che è la Chiesa. Questo dispiace al Signore. Perché la Chiesa è una, deve essere sempre una, unica. Alleluia. Dobbiamo sforzarci di avere sempre la stessa visione. Alleluia. Io no, il Signore prima. Amen. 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 Alleluia. Non dobbiamo imporre noi stessi alla Chiesa, dobbiamo far vedere che in noi c'è Cristo, è diverso. Amen. Alleluia. Quindi nonostante i problemi vari che possono nascere nella Chiesa, la Chiesa è del Signore. E quei pochi che magari sono pochi, ma se sono fedeli al Signore, si sottomettono a Cristo, hanno sapienza, hanno intelligenza, e la Chiesa del Signore va sempre avanti. Alleluia. Alleluia, amen? Alleluia. Poi si parla qui in questo testo che abbiamo letto delle chiavi del regno. Abbiamo letto le chiavi del regno. Io ti darò le chiavi del regno. Ma cosa sono queste chiavi? Le chiavi servono ad aprire e chiudere, o no? Sì. Entrate a casa con le chiavi, Esatto. uscite, chiudete. Volete entrare? Avete le chiavi, siete i padroni, avete autorità. Entrate a casa. Le chiavi servono ad aprire e chiudere un edificio e implicano un'autorità affidata a uomini. Quando Gesù dice io ti darò le chiavi del regno, io ti darò autorità. Noi abbiamo autorità sulle potenze del male. Amen. Amen. Autorità sugli spiriti immondi. Alleluia Gesù. Alleluia. Autorità sulle malattie. Amen. Santo. Io ti darò le chiavi del regno. Alleluia Gesù. Alleluia. Quindi Cristo affida le chiavi a uomini che hanno i requisiti per esercitare questa autorità in modo fedele. La chiave con cui Pietro per primo e poi tutti gli apostoli hanno aperto ai credenti il regno dei cieli è il messaggio dell'Evangelo ricevuto da Cristo. Quella è la prima volta che Pietro usa queste chiavi. E ricordate? È il giorno di Pentecoste. Chi sono queste che parlano in lingue? Cosa sta succedendo? Pietro, spinto dallo Spirito Santo con autorità, fa una bella predica. La potete leggere negli Atti degli Apostoli, no? Bella predica, da uomo ignorante, pescatore. Una bellissima predica. Amen. Ha spiegato proprio quello che succedeva, tutto. E dopo quella predicazione si convertirono 3.000 uomini. Ha usato le chiavi, l'autorità che Cristo gli ha dato.
e l'ha usato nel predicare l'Evangelo. Alleluia. Amen. Io vi do le chiavi del regno. Gloria al Signore. Queste qualità esprimono autorità spirituale con cui esporre, denunciare il peccato ed esercitare la disciplina della Chiesa. Pregare per l'adempimento del piano di Dio sulla terra, limitare e sconfiggere le potenze del male e liberare i prigionieri dal potere di Satana. Quando Gesù dice io ti do il potere di sciogliere e legare, sciogliere cosa? Quando tu predichi il Vangelo a una persona che è legata dal peccato, gli dai la possibilità di essere sciolto. Amen. Quindi quell'uomo sarà libero. Quello che scioglierai sulla terra sarà sciolto nel cielo. È un frutto, un'anima che è conquistata al cielo. Amen. Quello che legherai invece sarà legato in cielo, perché non hai esercitato, non hai potuto, non lo so come a volte non si ha la saggezza giusta, perché siamo fallibili, non perfetti. A volte non hai perdonato. È un legame, no? Tutto ciò che avrai legato sarà legato anche nel cielo. Ma noi siamo chiamati a sciogliere, non a legare. Se possiamo legare, leghiamoli a Cristo le persone. Amen. Alleluia, ma siamo chiamati a sciogliere, a liberare da ogni legame, da ogni schiavitù, con la predicazione del Vangelo. Amen? Alleluia. Che salvezza per chiunque crede. Amen. Alleluia. Poi dobbiamo proclamare il perdono e la salvezza di chi si ravvede e segue Cristo. Ora, fra gli ebrei, legare significa dichiarare illegale. E sciogliere, dichiararlo legale. Amen. Tra gli ebrei la parola legare è intesa come dichiarare illegale. Illegale, qualcosa che non è giusta. Contro la legge. Insomma, quando tu predichi l'Evangelo, dichiari e denunci il peccato. È illegale, non è buono davanti a Dio. Amen. Mentre sciogliere è dichiararlo legale. Quando predichi la parola di Dio, sciogli il legame, si accetta la persona, Gesù, no? E diventa figlio di Dio. Amen. Amen? Amen. E questo è il senso nell'ebraismo. Ora Dio ci ha dato l'autorità in Cristo di sciogliere le anime legate al peccato con la predicazione della parola. Chi non accetta la parola di salvezza rimarrà legato al peccato. Amen. Alleluia. È questo che è proprio uno dei capisaldi del Vangelo. Non so voi, ma vi hanno detto, ma che differenza c'è tra la tua chiesa La tua religione. Perché a me piace che tra la tua religione e la mia religione? Che differenza c'è? In fondo non preghiamo lo stesso Dio? Sì, preghiamo lo stesso Dio. Ma mentre quelli, alcuni, nel pregare Dio ci mettono nel mezzo anche i santi, e le Madonne. Madonne di vario tempo, no? Noi preghiamo solo solo e vero Dio. Ci è stato dato un nome, si chiama Gesù. Amen. E andiamo a Gesù per andare al Padre. Amen. E crediamo nell'azione dello Spirito Santo. Perché Amen. Gesù dice a Simon Pietro, nessuno ti ha rivelato questo, ma te l'ha rivelato il Padre mio. Tu senti che io sono il figlio di Dio perché Dio sta parlando al tuo cuore. Amen. Vediamo che lo Spirito Santo è colui che parla, usandosi di persone. Gloria a Dio. Questa è una delle differenze. Il nostro capo è Gesù. Amen. Chi è il capo della Chiesa? Per me è Gesù. Ma non avete un presidente, è il legale rappresentante. Dobbiamo avere dei rapporti con lo Stato. E allora ci vuole uno che parla per noi, no?
E allora eleggiamo un legale rappresentante, ma non è un'autorità religiosa. Non abbiamo un papa. Non abbiamo papi e né vescovi, abbiamo pastori, abbiamo colui che Dio ha stabilito nella Chiesa, dottori, pastori, evangelisti. Alleluia, sono ministeri. E ministero vuol dire servizio. Amen. Amen. Alleluia. Possiamo ringraziare il Signore. Alleluia, grazie. Non so voi, ma io dico grazie Signore per la Chiesa. Alleluia, alleluia, Gesù, gloria. Sapete, dal momento che sono ritornato al Signore, ho apprezzato la Chiesa. Alleluia. Quando ero giovane, sono sviato, poi sono tornato al Signore e non lo so, ma la Chiesa era diversa. Sembrava qualcosa di bello ed è ancora per me qualcosa di bello. Amen. È la sposa di Cristo. Amen. E Gesù è il nostro sposo. Alleluia. E se avete tempo, a casa, leggete il Cantico dei Cantici. Sembra così difficile a capirsi, no? Ma leggetelo ugualmente. Parla dell'amore vero, profondo, intenso, dello sposo per la sua sposa. Bellissimo libro, Cantico dei Cantici, probabilmente l'ha scritto Salomone. Cantico dei Cantici perché è un'espressione alta, letterale, no? Quando si parla di amore, l'espressione non può essere bassa, ma aulica. Però lo Spirito Santo sicuramente vi darà modo di comprendere quanto Dio ami la Chiesa e quanto la Chiesa sia preziosa per Lui. Amen. Vogliamo ringraziare il Signore. Amen. Amen. Alleluia. Vogliamo chinare il nostro capo. Gloria al tuo nome, santo sei Signore. Alleluia, gloria al tuo nome. Grazie